Vada Grosso! Speri! Vada Regal! Paolo! Vedi, c'è! Sono i due, i ripedi! Los dà, i vedi! Ho beh! Ho tu, ho che ho passi! Vai, Zane! Tira, inizia! Tira! raga vediamoci marcatone signori fisco io guarda lo vincente due linea con la barriera ci passa solo la barriera 2 più 1 è bassa è bassa ok bravo occhio raga un palo qua No, no, no.